una bandiera dell'Inter, ma anche e soprattutto un'icona del calcio mondiale. Giacinto Facchetti, forza fisica e tecnica allo stato puro, è il primo terzino d'attacco del calcio italiano, primo nel suo genere a ricoprire un ruolo fino ad allora sconosciuto. Doti che lo impongono alla ribalta internazionale a soli 21 anni, quando il commissario tecnico Edmondo Fabbri lo fa esordire con la maglia dell'Italia, in occasione del match contro la Turchia, disputato a Istanbul il 27 marzo 1963. Diviene da subito un punto fermo della nazionale. Le sue peculiarità lo rendono unico e indispensabile, padrone assoluto della fascia sinistra. Il 1966 è l'anno magico, scudetto con l'Inter e fascia di capitano della nazionale, che indossa per la prima volta a Milano contro l'Unione Sovietica. Il duo Herrera Valcareggi si affida proprio a Giacinto Facchetti per rilanciare un'Italia reduce dalla deludente esperienza dei campionati del mondo in Inghilterra. Compito che il terzino assolve nel migliore dei modi, divenendo un simbolo degli azzurri in virtù delle sue doti di serietà, correttezza e generosità, valori che lo contraddistinguono durante tutta la sua carriera. Nel 1968 arriva la definitiva consacrazione in nazionale. Fascia di capitano al braccio, Facchetti guida i suoi al successo nel campionato europeo in Italia. Una gioia immensa per chi può finalmente raccogliere i frutti di una lunga militanza in maglia azzurra. Una gioia immensa perché rappresenta di fatto il primo e unico trionfo con l'Italia di Giacinto Facchetti. Due anni dopo, infatti, nei mondiali del 1970 in Messico, il cammino della nazionale si interrompe bruscamente in finale contro il Brasile. Resta però indelebile il ricordo della storica semifinale con la Germania. È lui il capitano della partita più famosa e amata della storia del calcio italiano. Famosa e amata proprio come lui. Il terzino gentiluomo che chiude la sua lunga storia d'amore con la nazionale il 16 novembre 1977 con 3 gol e 94 gare, settimo di sempre nella classifica delle presenze in maglia azzurra.